Entrar, accedere, creer, credere, creer, credere, creer. Credere, creer, credere, notà, nota, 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 corso, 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 corso. Curso, corso, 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 manga, manica. Manga, manica. Manga, manica. Manga, manica. Punto. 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 forno examen honesto onesto entrar accedere creer credere creer credere nota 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 corso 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 manga manica manga manica puntuación puntuación punto negocio actività commerciale negocio actività commerciale forno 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 examen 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 honesto onesto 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 attraves de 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 charla chiacchierare charla chiacchierare charla chiacchierare charla chiacchierare adivinar indovina adivinar doavia adivinar indovina adivinar indovina exima supra exima subra exima supra encima, sopra, umano, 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 umano. Repetir, ripetere, corte, tribunale, corte, tribunale, corte, tribunale, corte, tribunale, corte, corte, tribunale, agnadir, inserisci, agnadir, inserisci, agnadir, inserisci, detras, dietro a, detras, dietro a, detras, dietro a, querido, caro, querido, caro, querido, caro, caro, a través de, attraverso, attraverso, charla, chiacchierare, charla, chiacchierare, adivinar, indovina, adivinar, indovina, encima, sopra, umano, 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 Repetir, ripetere, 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 corte, tribunale, corte, tribunale, agnadir, inserisci, detras, dietro a, detras, dietro a, querido, caro, querido, caro, loco, pazzo, loco, pazzo, loco, Pazzo, loco, pazzo, querir, male, querir, male, querir, male, repentino, improvviso, repentino, Improvviso, repentino, improvviso, repentino, improvviso, oficial, ufficiale, ufficiale, Oficial, ufficiale, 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 confronto, impostato, confronto, impostato, confronto, impostato, Solitario, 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 solitario solitario libertà la libertà libertà la libertà libertà la libertà calor, canore, calor, canore, calor, canore, calor, canore. lanfar, gettare, lanfar, gettare, loco, pazzo, loco, pazzo, herir, male, herir. male, repentino, improvviso, repentino, improvviso, oficial, ufficiale, ufficiale, confronto, impostato, confronto, impostato, cometa, aquilone, cometa, aquilone, solitario, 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 libertà, la libertà, libertà, la libertà, calor, calore, calor, calore, lanfar, gettare, lanfar, gettare, trucco, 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 mariposa, farfalla, mariposa, farfalla, mariposa, farfalla, cascara, conchilla, cascara, conchilla, cascara, conchilla, florero, vaso, florero, vaso, florero, vaso, torre, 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 crufar, attraversare, crufar, attraversare, crufar, attraversare, crufar, attraversare, crufar, attraversare, costanti, effettivo, contanti, effettivo, contanti, effettivo, contanti. Battaglia Aeronave Aereo Aereo Trucco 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 Mariposa Farfalla Mariposa Farfalla Cascara Conchiglia Cascara Conchiglia Florero Vaso Florero Vaso Torre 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 Cruzar Attraversare Cruzar Attraversare Crecer Crescere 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 Effettivo Contanti Effettivo Contanti Battaglia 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 Aeronave Aereo Aeronave Aereo Pistola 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 Frase Fra se Condanna Fra se Condanna Fra se Condanna Fra se Cura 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 accettare accettare ciego cieco mojado bañato mojado excursion giro excursion giro excursion giro excursion giro alarma allarme alarma allarme alarma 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 Puente Plata Argento Plata Argento Plata Argento Pistola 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 Frase Condanna Frase Condanna Frase Cura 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 Aceptar Accettare Aceptar Accettare Ciego Cieco Ciego Cieco Mojado Bagnato Mojado Bagnato Excursión Giro Excursión Giro Alarma Allarme Alarma Allarme Puente Ponte Puente Plata Plata Argento Plata Argento Diario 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 Talento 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 Error Sbaglio Error Sbaglio Error Sbaglio Error Sbaglio Guerra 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 Derecho Dritto Derecho Dritto Estupido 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 Practica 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 Desarrollar sviluppare, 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 viva, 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 VIVO SEGUIER SEGUIRE SEGUIR SEGUIRE SEGUIRE SEGUIR SEGUIR SEGUIRE DIARIO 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 TALENTO TALENDO Talento, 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 error, sbaglio, error, sbaglio, guerra, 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 derecho, dritto, derecho, dritto, estúpido, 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 práctica, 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 desarrollar, sviluppare, desarrollar, sviluppare, viva, vivo, viva, vivo, seguir, seguire, seguir, seguire, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, momento, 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 viaghe, viaggio, Viagge Regreso A ritorno Doble Doble Doppio Cerca Recinto Cerca Recinto Cerca Recinto Cerca Recinto Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Grande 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 lana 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 rodar rótolo rodar rótolo rodar rótolo rodar rótolo De acuerdo. essere d'accordo De acuerdo. essere d'accordo Momento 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 Viaje Viaggio Viaje Viaggio Regreso Ritorno Regreso Ritorno Doble Doppio Doble Doppio Cerca Recinto Cerca Recinto Dibujos Animados Cartone Animato Dibujos Animados Cartone Animato Grande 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 Lana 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 Rodar Rotolo Rodar Rotolo by Starbucks Rilexaro rilassare, relajarse, rilassare, relajarse, rilassare, rilassare, estomago, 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 suficiente, abbastanza, suficiente, abbastanza, suficiente, abbastanza, suficiente, abbastanza. già salvaje salvaggio bella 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 elemental elementare MENTE RELAJARSE RELAJARSE YA SEA ESTÓMAGO SUFICIENTE ABBASTANZA SUFICIENTE ABBASTANZA YA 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 SALVAGE SELVAGGIO SALVAGE SELVAGGIO BELLA CANDELA BELLA CANDELA ELEMENTAL ELEMENTARE ELEMENTAL ELEMENTARE GOAL OBIETTIVO GOAL OBIETTIVO MENTE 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 Ghisante, pisello, a voce alta, a voce alta, clinica, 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 clinica. Clinica, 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 trabajo, lavoro, trabajo, lavoro, trabajo, lavoro, fondo, sfondo, fondo, sfondo. Fondo, sfondo, fondo, sfondo. Amistad, amicizia, amistad, amicizia, amistad, amicizia. Claro, chiaro, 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 chiaro. Claro, chiaro, campo, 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 campo. Campo, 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 campo. Campo, fresa, fragola, fresa, fragola. Fresa, fragola, fresa, fragola. Intelligente, intelligente, intelligente. intelligente pisello a voce alta a voce alta clínica clínica trabajo trabajo fondo fondo amistad amicizia amistad amicizia claro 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 campo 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 fresa fragola fresa fragola intelligente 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 bastante abbastanza bastante abbastanza bastante abbastanza abbastanza carpintero falegname, carpintero, falegname, carpintero, falegname, carpintero, falegname, caffar, caccia, caffar, caccia, caffar, caccia, alunno, allievo, alunno, allievo, alunno, allievo, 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 soltar, far cadere, soltar, far cadere, soltar, far cadere, mentira, menzogna, mentira, menzogna, mentira, menzogna, cortes, gentile, cortes, gentile, cortes, gentile, cortes, gentile, adelante, avanti, adelante, avanti, adolescente, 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 Bastante Abbastanza Bastante Abbastanza Carpintero Falegname Carpintero Falegname Caffar Caccia Caffar Caccia Allumno Allievo Allievo Soltar Far cadere Soltar Far cadere Mentira Menzogna Mentira Menzogna Cortes Gentile Cortes Gentile Adelante Avanti Adelante Avanti Adolescente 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 Masticare. Masticar. Masticare. Masticar. Masticare. Insecto. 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 Pazzo. Orguglio. Orguglio. Importar. Importa. Importar. Importa. Importar. Importa. Ladron. Ladro. Ladron. Ladro. Ladron. Ladro. ladrón, ladro, perder, perdere, perder, perdere, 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 perder, perdere, Invitazione, invito Sorpresa Sorpresa Cansado Stanco Cansado Stanco Cansado Masticar Masticare Insecto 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 Enojado Pazzo Orgullo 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 Importar Importa Importar Importa Ladron Ladro Ladron Ladro Perder Perdere Perder Perdere Invitación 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 Gesto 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 Apuntalar Riva Apuntalar Riva Apuntalar Riva Apuntalar Riva Aguja Hago Aguja Hago Aguja Hago Aguja Hago Extraño Strano Extraño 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 mucho, lotto, mucho, lotto, mucho, lotto, mucho, lotto, templo, tempio, templo, Tempio, templo, tempio, templo, tempio, golpe, battere, golpe, battere, golpe, battere. Diapositiva, sovrino, nipote, sovrino, nipote. Alegría, gioia. Alegría, gioia. Alegría, gioia. Gesto, gesto. Apuntalar, riva. Aguja, hago. Extraño, strano. Extraño, strano. Mucho, lotto. Mucho, lotto. Templo, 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 templo. Golpe, battere, golpe, battere. Diapositiva, diapositiva. Diapositiva, diapositiva. Sovrino, nipote. Sovrino, nipote. Allegria, gioia. Allegria, gioia. Trozo, pezzo. Trozo, pezzo. Trozo, trozo. Trozo, pezzo. Unirse, aderire. Unirse, unirse. Aderire. Unirse, aderire. Unirse, aderire. Prestar. Prestare. Prestar. Prestare. Prestar. Prestare. Prestare. cadena, catena, cadena, catena, cadena, catena, cadena, catena, jefe, capo, jefe, capo, jefe. capo entre tra entre tra entre tra entre tra nadie nessuno nadie nessuno nadie nessuno nadie nessuno promedio media promedio media promedio media promedio media jabón sapone jabón sapone jabón sapone jabón sapone zona la zona zona la zona zona la zona zona la zona trozo pezzo trozo pezzo unirse aderire unirse aderire prestar prestare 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 cadena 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 jefe capo jefe capo entre tra a a tra e e tra nadie nessuno nadie nessuno promedio media promedio media jabon sapone jabon sapone zona la zona zona la zona brillar splendere brillar splendere brillar splendere brillar splendere media significare media significare media significare media significare grueso dispessore grueso dispessore grueso dispessore grueso dispessore cerebro cervello cerebro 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 periodico giornale periodico, giornale, periodico, giornale, periodico, giornale, golpear, colpire, golpear, colpire, golpear, colpire. Toce Niebla Nuevia Niebla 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 Nebbia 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 Montagna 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 Sangre Sangue Sangre Sangue Sangre Sangue Sangre Sangue Brillar Splendere Brillar Splendere Media Significare Media Significare Grueso Dispessore Grueso Dispessore Cerebro Cervello Cerebro Cervello Periodico Giornale Periodico Giornale Golpear Colpire Golpear Colpire Tos Tosse Tos Tosse Niebla Nebbia Niebla Nebbia Montagna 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 Sangre Sangue Sangre Sangue Siglo Secolo Siglo Secolo Siglo Secolo Siglo Secolo Poder Energia Poder Energia Poder Energia Poder Poder Energia Poder Ángel Ángelo Ángel Ángel Ángelo Ángel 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 Angelo Angelo Polo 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 Voz Bocci Voz Bocci Voz Voce Voz Voce Acuñar Moneta Acuñar Moneta Acuñar Moneta Acuñar Moneta Futuro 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 Deseo Desiderio Deseo Desiderio Deseo Desiderio Deseo Desiderio Gimnasio palestra, gimnasio, palestra, gimnasio, palestra, lucha, combattimento, lucha, combattimento, lucha, combattimento, lucha, combattimento, siglo, secolo, siglo, secolo, poder, energia, poder, energia, angel, angelo, angel, angelo, polo, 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 voz, voce, voz, voce, acuñar, moneta, acuñar, moneta, futuro, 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 deseo, desiderio, deseo, desiderio, palestra, gimnasio, palestra, lucha, combattimento, lucha, combattimento, falso, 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 excelente, eccellente, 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 eccellente ejemplo esempio subida scalata subida scalata subida scalata subida scalata enorme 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 levantar sollevamento levantar sollevamento levantar sollevamento colina collina colina collina esaminare aburrido noioso aburrido noioso aburrido noioso arco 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 falso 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 excelente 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 ejemplo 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 subida escalata enorme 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 levantar sollevamento levantar sollevamento colina collina colina collina esaminare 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 aburrido noioso aburrido noioso arco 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 ladrar ladrar abaiare ladrar abaiare ladrar abaiare ladrar Abbaiare. Antiguo. Antico. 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 Antiguo. Antico. Antiguo. Juiz. Giudice. Juiz. Giudice. Juiz. Giudice. Juez. Giudice. Prision. Trigione. Prision. Trigione. Prision. Trigione. Prision. Trigione. Especialmente. Particularmente. Especialmente. Particularmente. Particularmente. Especialmente. Particularmente. Especialmente. Particularmente. Muestra. Campione. Muestra. Campione. Muestra. Campione. Inferno. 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 inferno cebolla cipolla cebolla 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 cipolla nessuna nessuna Younguna Nessuna Nessuna Juventud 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 Juventù, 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 Ladrar, Abaiare, Ladrar, Abaiare, Antiguo, Antico, Antico, Juez, Giudice, Juez, Giudice, Prision, Trigione, Prision, Trigione, Especialmente, Particularmente, Especialmente, Particularmente, Muestra, Campione, Muestra, Campione, Infierno, Inferno, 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 Cebolla, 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 Ninguna, Nessuna, Ninguna, Nessuna, Juventù, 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 Temperatura, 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 Temperatura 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 Estructura Structura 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 Campana Campagna Campana campagna altura altezza indice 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 pilota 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 semiglia seme semiglia seme semiglia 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 seme billetera portafoglio billetera portafoglio billetera portafoglio certo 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 hervir bollire hervir bollire hervir bollire temperatura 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 Structura Campana Altura Altura Altezza Indice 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 Piloto Pilota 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 Semiglia Seme Semiglia Seme Billetera Portafoglio Billetera Portafoglio Cierto Certo Cierto Certo Hervir Bollire Hervir Bollire Poema Poesia Poema Poesia Poema Poesia Poema Poesia Suave Morbido Suave Morbido Suave Morbido Suave Morbido soffrire recuperare recuperare educare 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 senza sin senza attacca attacca attacco attacca attacca attacco termino termine termino termine termino termine unione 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 poema poesia poema poesia suave morbido sufrir sufrir soffrire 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 recuperare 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 educare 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 termino, termine, union, unione, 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 boda, nozze, boda, nozze, boda, nozze, boda, nozze, vision, vista, vision, vista, vision, vista, vision, vista, universidad, università, università, fresco, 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 ausencia, mancanza, ausencia, mancanza, ausencia, mancanza, ausencia, mancanza, ordinato, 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 eroe, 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 er eroe fijar fissare fijar fissare fijar fissare fijar fissare esperar aspettarsi esperar aspettarsi esperar aspettarsi esperar aspettarsi medio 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 boda nozze visión vista visión vista universidad università universidad università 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 fresco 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 ausencia ausencia mancanza ausencia mancanza ordenado ordinato ordenado ordinato eroe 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 fijar fissare fijar fissare esperar aspettarsi esperar aspettarsi medio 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 conveniente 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 duda Duda, dubbio, duda, dubbio, duda, dubbio. Guardia, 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 deber, dovere, deber, dovere, deber. Dovere Menor Minore Menor Minore Menor Minore Menor Minore Posada Locanda Posada Locanda Posada Memoria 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 Salario Stipendio Salario stipendio, salario, stipendio, salario, stipendio, diczionario, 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 diczionario. Difficile. Conveniente. Duda. Dubbio. Duda. Dubbio. Guardia. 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 Deber. Dovere. Deber. Dovere. Menor. Minore. Menor. Minore. Posada. Locanda. Posada. Locanda. Memoria. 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 Salario. Stipendio. Salario. Stipendio. Diczionario. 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 Difficile. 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 peso valle tal come tal come tal come tal come subir salir subir salir subir salir estendido molto diffuso estendido informar far sapere inform.. far sapere far sapere informar, far sapere, informar, far sapere, imagen, immagine, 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 imm curioso quemar bruciare quemar bruciare quemar bruciare peso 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 valle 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 tal come tal come subir salire subir salire extendido molto diffuso extendido molto diffuso informar far sapere informar far sapere imagen imagen imagine imagen imagine eléctrico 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 curioso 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 quemar bruciare quemar bruciare temor paura temor paura temor paura temor paura basto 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 obedecer, obbedire obedecer obbedire obbedecer obbedire obbedecer obbedire preguntarse meravigliarsi preguntarse meravigliarsi preguntarse meravigliarsi preguntarse meravigliarsi bosche, foresta, bosche, foresta, bosche, foresta, bosche, foresta. Departamento, sobrina, nipote, sobrina, nipote, sobrina. Nipote, preparare, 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 preparare. preparar preparare interesar interesse interesar interesse interesar interesse interesar interesse real effettivo real effettivo real real efectivo real efectivo temor paura temor paura basto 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 obedecer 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 obedecire preguntarse meravigliarsi preguntarse meravigliarsi bosque foresta bosque foresta departamento dipertimento departamento dipertimento sobrina nipote sobrina nipote preparar preparare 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 interessar interesse interessar interesse real effettivo real effettivo revista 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 Fisico. Fisico. Tarro. Vaso. Tarro. Vaso. Tarro. Vaso. Tarro. vaso en otra parte altrove incluso anche incluso anche incluso anche sordo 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 sordo, ansioso, comodo, confortevole, comodo, confortevole, comodo, confortevole, fabrica, premio, premio, Premio Revista Fisico Tarro Vaso Tarro Vaso En otra parte Altrove En otra parte Altrove Incluso Hanque Incluso Hanque Sordo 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 Ansioso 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 Comodo Confortevole Comodo Confortevole Fábrica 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 Premio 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 Forma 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 Por lo tanto Perciò Por lo tanto Perciò Cuntado Diffusione Cuntado Diffusione Cuntado Diffusione Cuntado Diffusione Accento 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 Todavía Ancora Todavía Ancora Todavía Ancora Todavía Ancora Hembra Semina Hembra Semina Hembra Semina Hembra Semina Piel Pelicha Piel Pellicha Piel Pellicha Piel Pellicha Millón Milione Millón Millione Millón Millione Millón Debajo Debajo Sotto Debajo Sotto Debajo Sotto Debajo Sotto rapido forma forma por lo tanto perciò juntado diffusione acento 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 todavía ancora hembra femmina hembra femmina piel pelliccia piel pelliccia millón millione debajo sotto debajo sotto rapido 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 mejor migliore mejor migliore mejor migliore mejor migliore migliore mejor migliore castillo castello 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 attivo derretir fusione derretir fusione minúsculo minucleo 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 ensayo tema ensayo tema ensayo tema ensayo tema ma recoglieri raccogliere recoglieri raccoglieri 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 Aventuras Poco po respiración respiro respiración respiro respiración respiro respiración respiro mejor migliore mejor migliore castillo castello, castillo, castello, attivo, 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 derretir, fusione, derretir, fusione, minúsculo, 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 ensayo, tema, ensayo, tema, recoger, raccogliere, aventuras, aventura, aventuras, aventura, poco, po, poco, po, respiración, respiro, respiración, respiro, costa, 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 lei, legge, lei, legge, lei, legge, lei legge dos veces due volte dos veces due volte dos veces due volte dos veces due volte barro fango barro fango barro fango barro fango carrera gara carrera gara carrera gara carrera gara posible possibile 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 marzo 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 carril rotaia carril rotaia carril rotaia carril rotaia silenzio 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 evitar evitare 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 costa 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 lei legge lei legge dos veces due volte dos veces due volte barro fango barro fango carrera gara carrera gara posible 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 marzo marzo carril rotaia carril rotaia silenzio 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 evitar evitare evitar evitare hueso osso hueso osso hueso osso hueso osso romantico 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 peligro Pericolo, peligro, doblez, piegare, doblez, piegare, doblez, piegare, doblez, piegare. Doblez, piegare, concorso, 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 darsi cuenta de, rendersi conto, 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 bendecir, benedire, bendecir, benedire, bendecir, benedire, bendecir, benedire, timido, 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 timido. Razon Ragionare Tecnologia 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 Hueso Osso Hueso Osso Romantico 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 Peligro Pericolo Peligro Pericolo Doblez Piegare Doblez Piegare Concorso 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 Darse cuenta de Rendersi conto Darse cuenta de Rendersi conto Bendecir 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 Tecnologia Ciotola Varios Varios Vario Varios Vario Varios Vario Envolver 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 alcun lado, da qualche parte, realze, evidenziare, realze, evidenziare, realze, realze, evidenziare, realze, evidenziare, dividere, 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 in lugar, anziché, in lugar, anziché, in lugar, anziché, suelto, sciolto, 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 tortuga, tartaruga, tortuga, tartaruga, tortuga, tartaruga, tortuga, tartaruga, annunciare cuenco, ciotola cuenco, ciotola varios, vario envolver, avvolgere envolver avvolgere alcun lado da qualche parte alcun lado da qualche parte realfe evidenziare realfe evidenziare dividir dividere dividir dividere en lugar anziché en lugar anziché suelto sciolto suelto sciolto tortuga tartaruga tortuga tartaruga annunciar annunciare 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 relazione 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 capítulo amanecer alba amanecer alba amanecer alba amanecer alba valiente coragioso valiente coragioso valiente coragioso valiente coragioso continuar continua continuar continua continuar continua continuar continua perdonar perdonare perdonar perdonare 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 orar pregare orar pregare orar pregare orar pregare lograr raggiungere lograr raggiungere lograr raggiungere tarea compito tarea compito tarea compito tarea compito disminucion diminuire disminucion diminuire disminucion diminuire relazione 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 capitulo capitolo capitulo capitulo amanecer alba amanecer alba valiente coraggioso valiente coraggioso continuar continua continuar continua perdonare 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 orar pregare orar pregare lograr raggiungere lograr raggiungere tarea compito tarea compito disminucion diminuire disminucion diminuire alcance scopo halle cance scopo halle cance scopo halle cance scopo appena's quasi quasi suolo suolo accidente accidente pentola maceta pentola maceta pentola maceta pentola il respeto rispetto tiburón mentre mayor anciano mayor anciano mayor anciano mayor anciano alcance scopo alcance scopo apenas quasi apenas quasi suelo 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 accidente accidente incidente accidente incidente l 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 Allavanza, lode, allavanza, lode. Comunicar, comunicare, comunicar, comunicare, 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 comunicare. Deprimido, depresso, deprimido, depreso, despierto, sveglio, despierto, sveglio, despierto, sveglio, despierto. sveglio hilo filo hilo filo hilo filo filo decidere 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 decidir decidere entrada ingresso entrada ingresso entrada ingresso entrada ingresso anfitrion ospite anfitrion ospite anfitrión ospite anfitrión ospite ruta itinerario ruta itinerario ruta itinerario ruta itinerario reducir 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 alabanza lode lode alabanza lode comunicar comunicare comunicar comunicare deprimido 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 depreso reprimido depreso Decidere. Entrada. Ingresso. Entrada. Ingresso. Anfitrion. Ospite. Anfitrion. Ospite. Ruta. Itinerario. Ruta. Itinerario. Modello. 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 Proposito. Scopo. Proposito. Scopo. Proposito. Scopo. Grossero. Maleducato. Grossero. Maleducato. Grossero. Maleducato. Piccante. Speziato. Piccante. Speziato. Piccante. Speziato. Piccante. Speziato. Tapa. Coperchio. Tapa. Coperchio. Tapa. Coperchio. Tapa. Coperchio. Decepzionato. Deluso. Decepcionato. Deluso. Decepcionato. Deluso. Decepcionato. Deluso. Caridad. Carità. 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 expliche, spiegare, expliche, spiegare, expliche, spiegare, expliche, spiegare, Impressionare Multiplicare Multiplicare Modello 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 Proposito Scopo Scopo Grossero Maleducato Grossero Maleducato Piccante Speziato Piccante Speziato Tapa Coperchio Tapa Coperchio Decepcionado Deluso Decepcionado Deluso Caridad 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 Carità Explique Explique Spiegare Explique Spiegare Impressionare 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 Multiplicare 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 Hanima. Alma. Hanima. Alma. Hanima. Sujetar. Allacciare. Sujetar. Allacciare. Sujetar. Allacciare. Todo. Totale. Todo. Totale. Todo. Totale. Proporzionar. Fornire. Proporzionar. Fornire. Proporzionar. Fornire. Proporzionar. Fornire. Reparar. Riparazione. Curva. Piegare. Curva. Piegare. Curva. Piegare. Curva. piegare comunità comunità piano piatto piano piatto piano piatto piano piatto grabar disco grabar disco grabar disco grabar disco risultato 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 alma anima alma anima sujetar allacciare sujetar allacciare todo totale todo totale proporzionar fornire proporzionar fornire reparar riparazione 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 curva piegare curva piegare comunità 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 piano piano piatto piano piatto gravar disco grabar disco pertenecerà appartenere pertenecerà appartenere pertenecerà appartenere pertenecerà appartenere valor di valore valor di valore valore di valore creare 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 il ritirà rimuovere retirà rimuovere retirà rimuovere retirà rimuovere anche, anche sì, anche, anche sì, anche, anche sì, anche, anche sì, completare, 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 completare. completare, experimentare, experimentar experimentare experimentar experimentare experimentar experimentare parecer sembrare parecer sembrare parecer sembrare parecer sembrare confundir confuso confundir confuso confundir confuso confundir confuso nombrar nominare nombrar nominare nombrar nominare nombrar nominare pertenecerà appartenere pertenecerà appartenere valor di valore valor di valore creare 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 retirar rimuovere retirar rimuovere anche anche se anche anche se completar completare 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 experimentar sperimentare experimentar sperimentare parecer sembrare parecer sembrare confundir confuso confundir confuso nombrar nominare nombrar nominare nominare medico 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 ritardo retrasar ritardo retrasar ritardo retrasar ritardo prezio prezzo prezio prezzo prezio prezzo prezio prezzo enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire experiencia esperienza experiencia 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 hasta que fino hasta que fino hasta que fino hasta que fino quejar lamentarsi quejar lamentarsi quejar lamentarsi quejar lamentarsi considerar considerare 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 considerare, palillo, baquette, palillo, baquette, palillo, baquette, palillo, baquette. Exprimir, exprimere, medico, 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 retrasar, ritardo, retrasar. Retardo, precio, prezzo, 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 enterrar, seppellire, enterrar, seppellire. Experiencia, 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 hasta que, fino. Hasta que, fino, quejar, lamentarsi, quejar, lamentarsi, considerar, considerare, considerare, palillo, baquette, palillo, baquette, exprimir, exprimere, exprimir, exprimere. Troials, documento, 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 documento. Empresa Azienda Empresa Empresa Azzienda Empresa Azienda A pesar de que Sebbene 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 Tarifa Vota Tarifa Vota Tarifa Vota Tarifa Vota Prestamo Prestito Prestamo Prestito Prestamo Prestito Prestamo Prestito Almohada Cushino Almohada Cushino Almohada Cushino Almohada Cushino Intercambio Intercambiar Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Scambio a un metere, fluir, flusso, fluir, flusso, fluir, flusso, fluir, flusso, más bien, piuttosto, más bien, piuttosto, más bien, piuttosto, más bien, piuttosto, documento, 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 empresa, azienda, empresa, azienda, a pesar de que, sebbene, a pesar de que, sebbene, tarifa, vuota, tarifa, vuota, préstamo, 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 préstito, almohada, cuchino, almohada, cuchino, intercambiar, scambio, intercambiar, scambio, admitir, a un metere, admitir, a un metere, fluir, flusso, fluir, flusso, más bien, piuttosto, más bien, piuttosto, tesoro, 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 empleado, impiegato, empleado, impiegato, empleado, impiegato, empleado, impiegato, empleado, impiegato, acuerdo, affare, acuerdo, affare, acuerdo, affare, acuerdo, affare, acuerdo, affare, acuerdo, Compartir Condividere Compartir Condividere Compartir Condividere Compartir Condividere Competir Competere Competir Competere Competir Competere competir, competere, ingannar, ingannare, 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 servire, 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 servire. servire complejo complesso complejo complesso complejo complesso complejo complesso danno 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 emission trasmissione emission trasmissione emission trasmissione emission trasmissione tesoro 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 Empleado Impiegato Empleado Impiegato Acuerdo Affare Acuerdo Affare Compartir Condividere Compartir Condividere Competir Competere Competir Competere Engagnar Inganare Engagnar Inganare Servir Servire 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 Complejo Complesso Complejo Complesso Danio Danno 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 Emission Trasmissione Emission Trasmissione Realifar Eseguire Realifar Eseguire Realifar Eseguire Realifar Eseguire Sentido Senso Sentido Senso Sentido Senso Sentido Senso Apuesta Escommisa Apuesta Escommisa Apuesta Escommisa Apuesta Escommisa Avergonzado Si vergogna Avergonzado Si vergogna Avergonzado Si vergogna Avergonzado Si vergogna Complicado Complicato Complicado Complicato Complicado Complicato Complicado Complicato Complicato Deliberar Deliberato Deliberar Deliberato Deliberar Deliberato Deliberar Deliberato Pari Igual Pari Igual Pari Pari Emozionato Eccitato Emozionato Eccitato Emozionato Eccitato Emozionato Eccitato Pillora Pillola Pillora Pillola Pillora Pillola Pillora Pillola Cargar Carica Realizzare Eseguire Eseguire Sentido Senso Apuesta Scommessa Apuesta Scommessa Avergonzado Si vergogna Avergonzado Si vergogna Complicado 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 Complicato Deliberar Deliberato Deliberar Deliberato Igual Pari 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 Emozionado Eccitato Emozionado Eccitato Píldora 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 Cargar Cargar Carica Cargar Carica Eccitato Segnor Sinior Signore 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 Conversazione Soldato Soldato Espacio Espacio Mordedura Mordere Mordedura Mordedura Mordere Contatto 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 Prensa Estampa Prensa Estampa Prensa Stampa Stampa Ancio Amo Pio Ancio Amo Pio Tenere Avere successo Avere successo Avere successo Conversazione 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 Soldato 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 Cra crappy Espacio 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 mordedura, mordere, mordedura, mordere, contatto, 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 oja, foglio, oja, foglio, prensa, stampa, prensa, stampa, ancio, amupio, ancio, amupio, tenere esito, avere successo, tenere esito, avere successo, mediante, attraverso, mediante, attraverso, mediante, attraverso, mediante, attraverso, capitan, capitano, capitán, capitano, Capitano Robar Rubare Robar Rubare Robar Rubare Robar Rubare Alla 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 Encanto Fascino Encanto Fascino Encanto Fascino Encanto Fascino EJERCITO TRUENO TUONO DILIGENTE A NO SER CHE SALVO CHE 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 DESCUBRIR SCOPRIRE DESCUBRIR SCOPRIRE DESCUBRIR SCOPRIRE DESCUBRIR SCOPRIRE MEDIENTE ATTRAVERSO MEDIENTE ATTRAVERSO CAPITAN CAPITANO CAPITAN CAPITANO RUBAR RUBARE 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 ALA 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 ENCANTO FASCINO ENCANTO FASCINO EJERCITO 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 TRUENO TUONO TRUENO TUONO DILIGENTE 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 A NO SER CHE SALVO CHE A NO SER CHE SALVO CHE DESCUBRIR SCOPRIRE DESCUBRIR SCOPRIRE PROMESA PROMETTERE PROMESA PROMETTERE PROMESA PROMETTERE PROMESA PROMETTERE GIGANTE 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 gigante, gigante, perezoso, pigro, perezoso, pigro, perezoso, pigro, perezoso, pigro, nervioso, nervoso, nervioso, nervoso, nervioso. nervoso, nervioso, nervoso, multitud, folla, multitud, folla, multitud, folla, multitud, folla, mueble, mobilia, mueble, mobilia, mueble, mobilia, enfermedad, malastía, enfermedad, malastía, enfermedad, malastía, enfermedad, malastía, nido, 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 n Oceano Oceano Promesa Gigante Gigante Perezoso Pigro Perezoso Pigro Nervioso Nervioso Nervoso Multitud Folla Multitud Folla Mueble Mobilia Mueble Mobilia Enfermedad Malastía Enfermedad Malastía Nido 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 Revisión Revisione Revisión Revisione Oceano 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 Quizás Forse Quizás Forse Quizás Forse Quizás Forse Isla Isola Isla Isola Isla Isla Isola Graduado Diplomato Graduado Diplomato Graduado Diplomato Graduado Diplomato Alcalde Sindaco Alcalde Sindaco Alcalde Sindaco Alcalde Sindaco Raíz Radice Raíz Radice Raíz Radice Raíz Radice Tonto Muto Tonto Muto Tonto Muto Aparecer Apparire Aparecer Apparire Aparecer Aparecer Apparire Aparecer Arena Sabia Arena Sabia Arena Sabia Arena Sabia Problema Guayo Problema Guayo Problema Guayo Problema Guayo Cerrar Che uso? Cerrar Che uso? Cerrar Che uso? Cerrar Che uso? Quizás Force Quizás Force Isla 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 Isola Isla Graduato Diplomato Graduato Diplomato Alcalde Sindaco Alcalde Sindaco Raiz Raiz Radice Raiz Radice Tonto Muto Tonto Muto Aparecer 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 problema, guaio, serrar, chiuso, serrar, chiuso, pelea, litigare, pelea, litigare, pelea, litigare, pelea, litigare, dormido, addormentato, dormido, addormentato, dormido, addormentato, lavanderia, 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 planeta, pianeta, planeta, pianeta, Planeta Pianetà Disparare disparare superficie superficie crudo crudo costo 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 red netto red netto red netto red netto pelea litigare pelea litigare dormido addormentato lavanderia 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 planeta pianeta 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 disparare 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 superficie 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 crudo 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 ducha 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 costo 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 red netto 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 huésped hot huésped us смер huésped hospiti huésped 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 cu intenti husband palazzo palazzo público publico encontra contro encontra contro encontra contro de acuerdo a segundo de acuerdo a segundo de acuerdo a segundo de acuerdo a segundo deuda debito deuda debito deuda colpa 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 regalo templado templado adulto huésped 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 palacio palacio palazzo público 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 en contra contro en contra contro de acuerdo a secondo de acuerdo a secondo deuda debito deuda debito colpa culpa colpa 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 regalo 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 templado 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 mite adulto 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 rama ramo rama rama ramo rama ramo desierto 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 justa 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 grado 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 instante immediato instante immediato instante immediato instante immediato cammino sentiero cammino sentiero cammino sentiero cammino sentiero gritar grido gritar grido gritar grido gritar grido gusto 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 assessorar consigliare assessorar consigliare assessorar consigliare assessorar consigliare calma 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 Desierto Desierto Deserto Justa Justo Justa Justo Grado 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 Instante Inmediato Instante Inmediato Camino Sentiero Camino Sentiero Gritar Grido Gritar Grido Gusto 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 Assessorar Consigliare Assessorar Consigliare Calma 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 Diablo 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 grammatica nazional, internazionale, estado animico, umore estado animico, umore paz, pace sencillo, semplice impuesto, imposta impuesto temeroso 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 impourito temeroso impourito cancelar anula cancelar anula cancelar anula cancelar diablo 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 fallar fallire fallare fallire fallire grammatica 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 estado animico humore paz pace paz pace sencillo semplice sencillo semplice impuesto imposta impuesto imposta temeroso impaurito temeroso impaurito cancelar annulla cancelar annulla saludar salutare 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 smashing saludare salutare introducir introdurre introducir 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 movimento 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 soltero singolo soltero singolo soltero singolo soltero singolo cosa objetivo scopo objetivo scopo objetivo scopo obgetivo scopo cavar scavare cavar scavare cavar scavare cavar scavare compaňero compaňo compaňero compaňo compaňero compaňo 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 tienda de comestibles droguerňa tienda de comestibles, drogueria, tienda de comestibles, drogueria, planchar, ferro, planchar, ferro, saludar, salutare, salutare, introducir, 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 movimento, soltero, singolo, cosa, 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 objetivo, scopo, objetivo, scopo, cavar, scavare, cavar, scavare, compañero, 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 tienda de comestibles, drogueria, tienda de comestibles, drogueria, planchar, ferro, planchar, ferro, uña, chiodo, uña, chiodo, uña, chiodo, lastima, pietà, lastima, pietà, lastima, pietà, lavabo, lavello, lavabo, lavello, lavabo, lavello, lavabo, lavello, pegare, incolla, pegar, incolla, pegar, incolla, pegar, incolla, pegar, incolla, sacudir, scuotere, sacudir, scuotere, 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 sacudir, scuotere, herramienta, strumento, herramienta instrumento herramienta instrumento herramienta strumento techo suffitto techo suffitto techo suffitto techo soffitto docena dozzina docena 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 it articolo it articolo it articolo it articolo estrecho stretto estrecho stretto estrecho stretto estrecho stretto uña chiodo uña chiodo lastima pietà lastima pietà lavabo lavello lavabo lavello pegar incolla pegar incolla sacudir scuotere sacudir scuotere herramienta strumento herramienta strumento tecchio tecchio soffitto tecchio soffitto docena docena dozzina docena dozzina it Articolo, it, articolo, estreccio, stretto, estreccio, stretto, veneno, veleno, veneno, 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 veneno. Pleno, sitio, posto, sitio, posto, ademas, hanke, ademas, hank, ademas, hanke, ademas, janke, ademas, hanke, Zach. ademas, anche, ceremonia, cerimonia, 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 farmaco, droga, farmaco, droga, farmaco, droga, Vuelo, volo, guia, guida, guia, guida, guia, guida, guida, guia, guida nazione nazione popolazione popolazione situazione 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 veneno veneno sitio posto sitio posto ademas anche cerimonia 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 farmaco droga vuelo volo guida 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 nazione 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 pobłem POPOLAZIONE SITUAZIONE COMMERZIO COMMERZIO ENTRETENER PERSONAJE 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 DURANTE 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 INUNDAR ALLUVIONE INUNDAR ALLUVIONE INUNDAR ALLUVIONE ABITO ABITUDINE ABITUDINE SALIR PARTIRE SALIR PARTIRE SALIR PARTIRE ARMADA MARINA MILITARE ARMADA MARINA MILITARE ARMADA MARINA MILITARE POLVO POLVERE POLVO POLVERE POLVO POLVERE POLVO POLVERE HABILIDAD HABILITÀ HABILITÀ HABILIDAD HABILIDAD HABILITÀ HABILIDAD HABILITÀ COMERCIO Commercio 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 Entretener Divertire Entretener Divertire Personaje Personaggio Personaje Personaggio Durante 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 Inundar Alluvione Inundar Alluvione Abito Abitudine Abito Abitudine Salir Partire Salir Partire Armada Marina Militare Armada Marina Militare Polvo Polvere Polvo Polvere Abilità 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 Uniforme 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 Angulo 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 Angolo Harina Farina Harina Farina Harina Farina Harina Farina Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Longitud Longueza Longitud Longueza Longitud Longueza Longitud Longueza Vecino Vicino Vicino Vecino Vicino Di Casa Vecino Vicino schiavo esclavo schiavo esclavo schiavo esclavo schiavo unidad unità unidad unità unidad unità unidad Unità Equilibrar Equilibrio Uniforme Uniforme Angolo Angulo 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 Harina Farina Harina Farina Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Longitud Longuezza Longitud Lunghezza Vecino Vicino Di Casa Vecino Vicino Di Casa Preferir Preferire Preferire Esclavo Schiavo Esclavo Schiavo Unidad Unità Univad Unità Equilibrar Equilibrio Equilibrar Equilibrio Aguila AQUILA Aguila Equila AQUILA Aguila, aquila, attenzion, messa a fuoco, attenzion, messa a fuoco, attenzion, messa a fuoco, Occurrir, accadere, accadere, Nivel, livello, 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 livello. Livello. Ninguno. Né. Director de escuela. Principale. Director de escuela. Principale. Director de escuela. Principale. Director de escuela. Principale. Resvalon. Scivolare. Resvalon. Scivolare. Resvalon. Scivolare. Resvalon. Scivolare. Universo. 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 Barbero. Barbiere. Barbero. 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 Barbiere. pista, traccia, pista, traccia, pista, traccia, pista, traccia Aguila Attenzione Messa a fuoco Attenzione Messa a fuoco Occurrir Accadere Occurrir Accadere Nivel Livello Nivel Livello Ninguno Né Ninguno Né Direttor de escuela Principale Direttor de escuela Principale Resbalon Scivolare Resbalon Scivolare Universo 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 Barbero Barbiere Barbero Barbiere Pista Traccia Traccia Pista Traccia Codo Gomito Codo Gomito Codo Gomito Fuerza Vigore Fuerza Vigore Fuerza Vigore Fuerza Vigore Cielo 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 Paradiso Cielo Paradiso Cielo Paradiso Cielo Probable Probabile Cabecear Cienno Cabecear Cienno Principio Principio Fumar Fumo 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 Superiore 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 Carbone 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 Gomito Gomito Fuerza Vigore Fuerza Vigore Cielo Paradiso Cielo Paradiso Probable Probabile Probable Probabile Cabecear Cienno Cabecear Fumo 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 pronostico, previsione Lista Elenco Elenco Trastornado Irritato Basic Di base Basic Di base Basic Di base Basic. Di base. Comune. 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 Más. Altro. Más. Altro. Más. Altro. Exterior. Extrañero. Exterior. Extrañero. Exterior. Extrañero. Exterior Extrañero Agujero Buco Agujero Buco Agujero Buco Agujero Buco Recordar Recordare Recordar Recordare Recordar Ricordare Recordar Ricordare Pronostico Previsione Pronostico Previsione Historia Storia Historia Storia Lista Elenco Lista Elenco Trastornado Irritato Trastornado Irritato Basic Di base Basic Di base Comun Comune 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 Más Altro Más Altro Exterior Extrañero Exterior Extrañero Agujero Buco Buco Agujero Buco Ricordar Ricordare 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 Sociedad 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 bene utile sotto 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 correcto corretta correcta Correcto Correcta Correcto Correcta Envidia Invidia Envidia Invidia Envidia Invidia Envidia Invidia Bloquear Serratura Bloquear Serratura Bloquear Serratura Bloquear Serratura Novela Romanzo Novela Romanzo Novela Romanzo Novela Romanzo Papel Ruolo Papel Ruolo Papel Ruolo Papel Ruolo Especial Speciale Especial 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 Darse cuenta avviso, darse cuenta, avviso, società, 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 útil, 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 sotto, sotto, correcto, correcta, correcta, envidia, invidia, envidia, invidia, bloquear, serratura, bloquear, serratura, novela, romanzo, novela, romanzo, papel, ruolo, papel, ruolo, especial, speciale, especial, speciale, victoria, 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 junto a acanto junto a acanto junto a acanto junto a acanto algodon cotone algodon cotone algodon cotone algodon, cotone, fortuna, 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 salto, lupolo lupolo principal principale noche noche paso victoria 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 junto a accanto junto a accanto algodon cotone algodon cotone fortuna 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 salto lupolo salto lupolo principal principale principal principal principale nuez noche nuez noche fila riga fila riga riga paso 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 大哥 villaggio pueblo villaggio más allá ma allah pareja copia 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 coppia, pareja, coppia, evento, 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 congelar, congelare, congelar, congelare, congelar, congelare, congelar, congelare, sin embargo, pero, sin embargo, pero, però, sin embargo, però, masculino, maschio, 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 mas frotar strofinare frotar strofinare quenta conto quenta conto quenta conto quenta conto excitar eccitare excitar eccitare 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 mas allá al di là mas allá al di là pareja copia pareja copia evento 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 congelare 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 sin embargo però sin embargo però mascolino mascolino maschio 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 senta conto excitar eccitare excitar eccitare ganancia guadagno ganancia guadagno ganancia guadagno ganancia guadagno immagina immagina immaginare immagina immaginare maniera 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 orden ordine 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 sicuro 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 huelga sciopero trigo grano trigo grano trigo grano trigo grano cultivo raccolto cultivo raccolto cultivo raccolto cultivo raccolto esercizio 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 Divario, breccia, divario, breccia, divario, breccia, divario, gananzia, guadagno, gananzia, guadagno. Imagina, imaginare, imaginare, maniera, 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 orden, ordine, ordine, seguro, sicuro, seguro. Huelga, sciopero, huelga, sciopero, trigo, grano. Trigo, grano, cultivo, raccolto, cultivo, raccolto. Ejercizio, esercizio, esercizio, esercizio. Breccia, divario, breccia, divario, importante, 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 importante. casar sposare proprio proprio salvar salvare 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 pema soggetto pema soggetto pema soggetto pema soggetto quando ogni volta quando ogni volta quando ogni volta quando ogni volta soplo sofio soplo sofio soplo soffio esiste esistere esiste esistere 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 RACCOGLIERE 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 INCREMENTAR AUMENTARE INCREMENTAR AUMENTARE INCREMENTAR AUMENTARE incrementar, aumentare, importante, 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 casar, sposare, casar, sposare, proprio, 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 salvare, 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 tema, soggetto, tema, soggetto, quando, ogni volta, quando, ogni volta, soplo, soffio, soplo, soffio, esiste, esistere, esiste, esistere, reunir, raccogliere, reunir, raccogliere, incrementar, aumentare, incrementar, aumentare, partito, incontro, partito, incontro, partito, incontro, dolore, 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 secreto, segreto, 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 segreto segreto summa somma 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 bomba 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 muerto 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 hecho fatto indipendiente indipendiente comida pasto comida pasto comida pasto pasto comida pasto perdon perdona perdon perdona perdon perdona perdon perdona partito incontro partito incontro dolor dolore dolor dolore secreto segreto secreto segreto somma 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 bomba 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 muerto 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 hecho fatto hecho fatto indipendiente indipendente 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 comida pasto comida pasto perdon perdona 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 cola coda cola coda cola coda cola saggezza sabiduria saggezza sabiduria saggezza Acido. Perché. Causa. Perché. Causa. Perché. Causa. Perché. Causa. Depender. Dipendere. Depender. Dipendere. Depender. Dipendere. Dipendere. Sovre. Busta. Sovre. Busta. Sovre. busta, sobre, busta, culpable, colpevole, colpable, colpevole, colpable, colpevole, conferenzia, conferenza, conferenzia, conferenza, conferenzia, conferenza, DOVERIA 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 TRIMESTRE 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 Cola Coda Cola Coda Saviduria Saggezza Saviduria Saggezza Acido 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 Perché Causa Perché Causa Depender Dipendere Depender Dipendere Sovere Busta Sovere Busta Culpabile Colpevole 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 Conferenza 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 Deveria Dovere Deveria Dovere Trimestre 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 Sincero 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 Aumirare Admirar Aumirare Admirar Aumirare Reto Sfida Reto Sfida Reto Sfida Reto Sfida Describir Describere Describir Describere Describir Describere Describir Describere Ambiente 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 colgar, appendere, colgar, appendere, colgar, appendere, colgar, appendere. raramente raramente leve leggero leve leggero leve leggero leve leggero Tradizione Tradizione Sincero Admirare Admirare Reto Sfida Describir Ambiente Ambiente Colgar Appendere Colgar Appendere Superar Superare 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 Raramente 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 Leve Leggero Leve Leggero Tradizione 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 Ventaja Vantaggio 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 Ciudadano Cittadino Fiuvavano Cittadino Fiuvavano Cittadino Fiuvavano Cittadino Exacto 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 puerto lógico lógico pálido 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 ciudadano cittadino ciudadano cittadino exacto exacto puerto porto puerto porto logico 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 pálido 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 recibir ricevere recibir ricevere transporte mezzi di trasporto transporte mezzi di trasporto permitir permettere permitir permettere comparar confrontare comparar confrontare dedicar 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 dedicare dedicar dedicare tacon tacco tacon tacco taccon taccon tacco pulmone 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 Paciente Regione Regione Región Regione Región Regione Resolver Resolvere Resolver Resolvere Resolver Resolvere Resolver Resolvere Confianza fiducia, confianza, fiducia, confianza, fiducia, confianza, fiducia, cantità, quantità, Cantità Componer Diferente Diverso Diferente Diverso Diferente Diverso Diferente Diverso Dedicar Dedicare Dedicar Dedicare Tacon Tacco Tacon Tacco Pulmone Paciente Regione Resolver Resolvere Confianza Fiducia Cantidad Cantidad Componer Componer Diferente Diverso Diferente Diverso Altamente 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 gestionare, gestire, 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 Perfeccionare Lamentar Rimpiangere Lamentar Rimpiangere Lamentar Rimpiangere Lamentar Rimpiangere Dolorido Dolorante Dolorante Dolorinto Dolorante Dolorido Dolorante HEN Sopra HEN Sopra HEN Sopra En, sopra, antepasado, antenato, concentrado, concentrarci, concentrado, concentrarci, concentrarci, concentrado, concentrarci, concentrado, concentrarci, fiebre, febbre, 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 fe assumere alquiler assumere alquiler assumere altamente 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 gestionar gestire gestionar gestire perfecto perfezionare perfetto perfezionare lamentar rimpiangere lamentar rimpiangere dolorido dolorante dolorido dolorante en sopra en sopra antepasado antenato antepasado antenato concentrado concentrarsi concentrado concentrarsi fiebre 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 alquiler assumere alquiler assumere massivo massijo massivo massicio massissimo massivo massicio PERIODO PERMANECER ORDINARE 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 VANO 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 APLICAR APLICARE APLICAR APLICARE CONECTAR COLEGARE COLEGARE DESAPARECER SCOMPARIRE DESAPARECER SCOMPARIRE FIGURA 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 SANTO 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 PERMESSO PERMISO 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 RESPUESTA RESPUISTA RESPONDER RESPUESTA RESPONDER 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 rispondere agrio aspro agrio aspro agrio aspro agrio aspro discutir discutere discutir discutere discutir discutere discutir discutere desastre disastro desastre disastro desastre disastro desastre disastro aficionado afetuoso aficionado affettuoso aficionado affettuoso affissionado affettuoso menzionar citare menzionar citare menzionar citare menzionar citare placer piacere placer piacere placer piacere placer rapporto, medicina, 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 permiso, permesso, permesso, risposta, rispondere, rispondere, agrio, aspro, agrio, aspro, discutir, discutere, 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 desastre, disastro, desastre, disastro, aficionado, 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 menzionar, citare, menzionar, citare, placer, piacere, placer, piacere, informe, rapporto, informe, rapporto, personal, personale, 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 variare, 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 variar variare cliente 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 distruggere Destruir Distruggere Destruir Distruggere Destruir Distruggere Exportar Esportare Exportar Exportare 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 Prisa fredda prisa fredda prisa fredda perdita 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 passagero passeggeri passagero passeggeri passagero passeggeri passagero passeggeri riforma riforma solido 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 personal personale personal personale variar variare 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 cliente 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 destruir distruggere destruir distruggere exportar esportare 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 prisa fretta prisa fretta perdita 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 passagero passagero passeggeri passagero passeggeri riforma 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 solido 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 tendencia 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 AYUDAR ASISTERÉ CONSISTERE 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 consistir consistere consistir consistere formar modulo formar modulo formar modulo formar modulo ingressos reddito ingresos reddito ingresos reddito ingresos reddito mensaje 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 messaggio contaminar inquinare contaminar inquinare contaminar inquinare contaminar inquinare estenario palcoscenico estenario palcoscenico estenario palcoscenico e scenario palcoscenico violento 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 intento tentativo intento tentativo intento tentativo tendencia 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 ayudar assistere ayudar assistere consistir consistere consistir consistere formar módulo formar módulo ingressos reddito ingressos reddito mensaje messaggio mensaje messaggio contaminar inquinare contaminar inquinare estenario palcoscenico estenario palcoscenico violento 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 intento tentativo intento tentativo contiene contene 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 insistir militar militare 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 gomma da cancellare cauccio gomma da cancellare cauccio gomma da cancellare cauccio gomma da cancellare acero acciaio acero acciaio acero acciaio acero acciaio votar votazione votar votazione votar votazione votar votazione Autore Contraste Intentar Avere intenzione Muscolo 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 musculo muscolo musculo muscolo contiene contenere contiene contenere insistir insistere insistere militare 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 cauccio gomma da cancellare cauccio gomma da cancellare acero acciaio acero acciaio votar votazione votar votazione autor autore autor autore contraste contrasto contraste contrasto ignorare intentare avere intenzione intentare avere intenzione muscolo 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 Verter Versare Verter Versare Verter Versare Verter Versare Programmar Programma Programmar Programma Programmar programma, programmar, programma, cintura, vita, cintura, vita, cintura, vita, baia, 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 baia. Baia, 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 crimen, crimine, crimen, crimine, ganar, guadagnare, ganar. guadagnare, ganar, guadagnare, ganar, guadagnare. misterio, mistero, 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 mistero. Secretario Suministro Fornitura Deambular Verter Verter Versare Programma Programma Cintura Vita Cintura Vita Bahia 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 Crimen Crimine Ganar Guadagnare Ganar Guadagnare Misterio Mistero Misterio Mistero Secretario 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 Suministro Suministro Fornitura Suministro Fornitura Deambular Vagare Deambular Vagare Amargo Amaro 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 Amargo Amaro Amargo Amaro Editar Modificare editar modificare editar modificare editar modificare asustar spaventare asustar spaventare Asustar. Spaventare. Inventare. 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 Progetto Sezione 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 Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare Avvertir Avvisare Avvertir Avvisare Avvertir Avvisare Avvertir Avvisare Cultura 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 Amargo Amaro, amargo, amaro. Editar, modificare, editar, modificare. Assustar, spaventare, assustar, spaventare. Inventare, inventare, inventare. Nativo, nativo, nativo. Progetto, progetto, progetto. Sezione, sezione, sezione. Golondrina, ingoiare. Golondrina, ingoiare. Advertir, avvisare. Advertir, avvisare. Cultura, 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 cultura. Effetto, effetto, effetto. Effetto, effetto, effetto. Effetto Combustibile Carburante Implicar Coinvolgere Implicar Coinvolgere Implicar coinvolgere, implicar, coinvolgere, naturaleza, natura, naturaleza, natura, naturaleza, natura, propiedad, propietat, propiedad, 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 propietat. proprietà, selezionar, selezionare, selezionar, selezionar, selezionare, selezionar, selezionare, Jurare. Residuos. Refiuto. Residuos. Refiuto. Residuos. Refiuto. Residuos. Refiuto. Pedir prestado. Prendere un préstito. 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 Derrota. Las confita. Derrota. Las confita. Derrota. La sconfitta, derrota, la sconfitta, effetto, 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 combustibile, carburante, combustibile, carburante. Implicar, coinvolgere, implicar, coinvolgere, naturaleza, natura, naturaleza, natura, proprietà, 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 selezionar, selezionare, selezionar. Jurare, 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 residuos, rifiuto, residuos, rifiuto, pedir prestado, prendere in prestito, pedir prestado, prendere in prestito, derrota. La sconfitta, derrota, la sconfitta, electo, eleggere, electo, eleggere, electo, eleggere. Funzione, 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 funzione. Funzione, gioielli, gioielli. Orgulloso, orgulloso. Orgulloso. Orgoglioso. Grave. Arma. Arma. Arma Breve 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 Defender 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 Electronica ELECTRONICA ELEGGERE FUNZIONE FUNZIONE JOYERIA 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 CASI QUASI ORGULLOSO GRAVE GRAVE ARMA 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 BREVE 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 DEFENDER DEFENDERE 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 ELECTRONICA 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 FINANCIAR FINANCIAR FONDO FINANCIAR FONDO FINANCIAR FONDO FINANCIAR FONDO ARTICULACIÓN ARTICULACIÓN COMUNE COMUNE ARTICULACIÓN COMUNE PROVAR DIMOSTRARE PROVAR DIMOSTRARE PROVAR DIMOSTRARE PROVAR DIMOSTRARE SOMBRA Ombra SOMBRA Ombra SOMBRA Ombra SOMBRA Ombra Garganta GOLA Garganta GOLA Garganta GOLA GOLA GOLAR PIANGERE GOLAR PIANGERE GOLAR PIANGERE GOLAR PIANGERE CAPAZ CAPACE CAPAZ CAPACE Capaz Capace Capaz Capace La licenziatura Grado La licenziatura Grado La licenziatura Grado La licenziatura Grado Emplear Impiegare Emplear Implegare Emplear Implegare Emplegare Implegare Castigar Punire Castigar Punire Castigar Punire Castigar Punire Financiar Fondo Financiar Fondo Articulazione Comune Articulazione Comune Provar Dimostrare Provar Dimostrare Sombra Ombra Sombra Ombra Garganta Gola Garganta Gola Giorar Piangere Giorar Piangere Capaz Capace Capaz Capace La licenziatura Grado Grado La licenziatura Grado Emplear Impiegare Emplear Impiegare Castigar Punire Punire Castigar Punire En todo Per tutto En todo Per tutto En todo Per tutto En todo Per tutto Susurro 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 Capacità Demanda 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 Animara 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 incoraggiare generazione generazione dirigir condurre condurre opinione compra acquista compra acquista compra acquista vergogna vergogna en todo per tutto en todo per tutto sussurro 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 capacità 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 demanda demanda richiesta demanda richiesta animar incoraggiare animare incoraggiare generazione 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 diriger diriger condurre diriger condurre Opinione Compra Acquista Vergüenza Apretado Apretado Stricto Apretado Apretado Stricto Complaciente Disposto Complaciente Disposto Complaciente Disposto Complaciente Disposto Negar Negare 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 enemigo nemico enemigo nemico enemigo nemico enemigo nemico Globo Apoyarse Magro Apoyarse Magro Apoyarse Magro Magro Ordinario Calidad Calidad Qualità Calità Estante Mensola Lengua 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 Apretado Stricto Apretado Stricto Complaciente Disposto Complaciente Disposto Negar Negare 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 Enemigo Nemico Enemigo Nemico Globo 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 Apoyarse Magro Apoyarse Magro Ordinario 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 Calidad Qualità Calidad Qualità Estante Mensola Estante Mensola Lengua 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 Lengua